O guidano proprio male o hanno dei vigili davvero severi. Fatto sta che Treviso per prima e poi a seguire Rovigo e Venezia, secondo il Sole 24 Ore, trascinano il Veneto nell'empireo, per nulla paradisiaco, delle regioni più multate d'Italia. I tre capoluoghi veneti sono infatti nella top 10 di questa nuova classifica stilata dal quotidiano del business relativa alla spesa media pro capite per multe. Capitanata da Milano, la lista mostra Treviso addirittura al quinto posto nazionale con un importo medio di oltre 125 euro, seguita al sesto posto da Rovigo, Venezia è decima. Si distaccano Verona e Padova rispettivamente al 16° e 26° posto, molto più giù Vicenza, 60° e infine Belluno, 97° sui 108 comuni d'Italia, dove l'importo medio scende a neanche 17 euro. Nel veneziano gli automobilisti di fronte ai dati non si meravigliano. Più multe, non ne dubito. Perché? Perché ne ho preso un sacco. Perché? Divieto di sosta soprattutto, oppure i parcheggi con le strisce blu. Sei tu colpevole o è Mestre difficile? Io colpevole, a Mestre un parcheggio gratis non si trova neanche a pagarlo oro. Che vedo sempre tanti vigili comunque, quello sì, a volte nel Corso del Popolo li vedo spesso. Va bene così? Sì. No, non va bene così. Onestamente trovo dei problemi, ad esempio per trovare posteggio e anche con le ZTL. Ogni tanto capita di prendere qualche multa, però insomma. 86.000 verbali stilati nel 2013 dalla Polizia Locale di Treviso. 60.000 circa del 2013, ma più o meno corrispondenti anche al 2012, degli accertamenti fatti con strumentazione autovelox sulla tangenziale. La situazione non migliora quando si va a verificare la regolarità degli autotrasporti. Polstrada del Veneto e Ufficio regionale del lavoro hanno unito le forze e le competenze per controlli più approfonditi. 6.000 in un anno le verifiche relative a giornate di lavoro basate sul cronotachigrafo digitale. Il supporto della tecnologia aiuta in maniera significativa, anche se richiede una preparazione specialistica soprattutto nella lettura poi dell'elaborato significativa. 2010 le sanzioni che vanno dai 50-60 euro per infrazioni lievi fino anche a 1.000 euro a carico dei conducenti e delle ditte per cui lavorano. Le sanzioni più pesanti proprio perché vi è in ballo la sicurezza non soltanto del lavoratore ma la sicurezza del cittadino utente della strada.